Buongiorno e benvenuti a 7 in punto. Questa mattina andiamo a esplorare l'estrema punta meridionale del Veneto, dove c'è un'oasi naturalistica forse non a tutti nota, che è il Parco Naturale Regionale Veneto del Delta del Po. Ci sono molte iniziative che non sono iniziative di percorsi itinerari di esplorazione, ma anche iniziative legate all'Università di Padova, anche alla Goletta Lab. Insomma, c'è un vero e proprio laboratorio di ricerca scientifica naturalistica. E per parlare di tutte le iniziative che sono in corso appunto nel Parco Naturale Regionale Veneto del Delta del Po, qui con me questa mattina per cavalleria do il buongiorno e il benvenuto a Silvia Ferro, che è ricercatore del Dipartimento BCA, cioè Biomedicina Comparata e Alimentazione, buongiorno, dell'Università di Padova, e do il buongiorno anche a Moreno Gasparini, che è presidente proprio dell'Ente Parco Naturale Regionale Veneto del Delta del Po. Buongiorno a voi e grazie per questa opportunità. La mia mente va subito, quando si parla, no, del Parco del Delta del Po, ad una realtà naturalistica che è comunque confinante, che è comunque condivisa, no? Anche se insomma, parliamo della parte veneta, con l'Emilia Romagna. Finalmente si è trovato pace tra le due realtà, tra i due parchi, che poi sono due facce di una stessa medaglia, se vogliamo. Bravissima, esatto, è una stessa medaglia, perché come a noi sovente piace dire che comunque il turista che ci viene a trovare, che visiti il Parco Delta del Po Veneto o quello emiliano, non vede dov'è il confine. Quindi la bicicletta, la barca, il camminare in queste valli non dà il senso della barriera fra le due regioni, fra i due parchi e fra le due province. Noi oggi stiamo lavorando, abbiamo camminato molto negli ultimi anni, soprattutto con quello che era un po' la visione generale del prodotto turistico, perché sia le nostre regioni che la Comunità Europea ci danno già delle linee guida, che sono quelle della salvaguardia della biodiversità e soprattutto di quello che è lo stato di fatto della salute di questi parchi, perché noi dobbiamo sapere che noi non lavoriamo solo in terraferma, ma lavoriamo anche in mare per quanto riguarda la salvaguardia delle specie protette. Vedi nel caso nostro Veneto, di cui noi siamo capofila della protezione dei SIC marini, per quanto riguarda il corridoio adriatico dalle 6 miglia alle 12 miglia, per la presenza della tartaruga carretta e del tursio pechei, delfino classico che noi conosciamo, che sono specie che sono state dichiarate protette dalla Comunità Europea. Detto questo, i limiti, ma anche quelli che sono gli ambienti per lavorare insieme, sono soprattutto quelli della condivisione del prodotto turistico. Oggi più che mai, perché noi veniamo dal dopo Covid, quando con il PNR e PNC a livello europeo ha messo in piedi quello che potevano essere delle linee, dei filoni, delle filiere di salvaguardia, di aiuto economico per creare più concretezza, ma soprattutto più proposta turistica sotto il punto di vista anche di qualità, ci hanno un po' imposto, ecco, questa cosa qua, perché il Ministero dice: io ti do delle risorse, tu devi condividerle con l'Emilia Romagna per costruire un pacchetto turistico che è all'avanguardia. Però oltre al pacchetto turistico, soprattutto, no, ci sono le cosiddette mappe del Veneto, e qui entra in gioco la collaborazione con l'Università di Padova e anche con Fondazione Goletta Lab. Un laboratorio di ricerca scientifica proprio a sostegno, no, di questa biodiversità, di valorizzazione di un ambito naturalistico unico. Esattamente, per noi ricercatori il Delta del Po è un posto meraviglioso, perché è un laboratorio a cielo aperto, è un laboratorio naturale, cioè il luogo di osservazione.
L'osservazione e la raccolta dei dati è per un ricercatore l'attività fondamentale. E avere l'opportunità di osservare ciò che avviene in natura per quanto riguarda le specie animali e anche vegetali per noi è fondamentale perché altrimenti dobbiamo ricreare le condizioni in laboratorio rischiando però magari di creare qualche alterazione artificiale e quindi la raccolta dei dati non è completa. In questo modo noi invece osserviamo, non interagiamo, osserviamo, raccogliamo dati e documenti e questi possono essere utili poi per favorire appunto la creazione del SIC marino, no? Abbiamo dato un parere rispetto a questo e anche per proporre soluzioni a problematiche che la gente che vive e lavora nel posto, perché ricordiamoci non è solo un parco dove stanno gli animali e si va in bicicletta appunto, ma è un posto anche dove si vive e dove ci sono attività lavorative e noi lavoriamo con tutte queste realtà. Prima si diceva, no, percorsi turistici, anche le mappe del Delta, tra l'altro il sabato 12 aprile, se non sbaglio, è la conclusione di questo percorso di ricerca e di analisi congiunta che è aperto anche, dopo daremo delle informazioni al pubblico prenotandosi, dicevo quindi questa analisi scientifica, questa ricerca non è solo finalizzata a creare dei percorsi naturalistici, ma anche a un approfondimento proprio per le attività economiche, perché le missioni del parco sono variegate e non sono solo attività economiche legate al turismo. Assolutamente sì, ma guardi, l'aspetto fondamentale che io credo che sia questa partnership tra Ente Parco Regionale Veneto e l'Università di Padova, nella figura ecco, della professoressa Ferro ma delle sue colleghe, io credo che sia anche qualcosa di un valore aggiunto, perché siamo pieni di possibilità di avere statistiche, banche dati, avere tutto quello che è necessario oggi per creare le condizioni per relazionare ai nostri enti di competenza, Regione Veneto, come Ministero dell'Ambiente e Comunità Europea, però questo qua è un tassello migliore, questo qua ha un format migliore, questo qua ha una consapevolezza, questo modello qua ha una consapevolezza anche per il territorio, perché i portatori di interessi, i nostri stakeholder come si suol dire oggi, hanno capito che le nostre aree, che la nostra area del Delta del Po, assieme all'Università di Padova, può creare quell'ambito di, chiamiamolo pacchetto, chiamiamolo bagaglio, chiamiamolo prodotto di dati, prodotto di informazioni che creano una consapevolezza sul territorio che è ben diversa rispetto a quella di andare a raccontare i nostri convegni che facciamo sempre e continueremo a fare per relazionare ai nostri territori questo, quello, quell'altro. Oggi io credo che questo passaggio qua sia un passaggio fondamentale dove noi diamo anche quel biglietto da visita che oggi ai nostri territori serve, che è quello di dire siamo Delta del Po, siamo parco, siamo un prodotto di nicchia, perché è grande, è vero, sono 78.000 ettari quadrati, però siamo un prodotto di nicchia visto con la lente di ingrandimento mondiale. La domanda è a entrambi, sia al ricercatore scientifico che al presidente del parco. Insiste in quell'area una problematica che abbiamo imparato a conoscere da 1 anno e mezzo, parlo del granchio blu. Qual è l'impatto, qual è la situazione sia da un punto di vista dell'analisi che da un punto di vista proprio anche delle soluzioni che si stanno mettendo in campo sulla base dell'apporto anche tecnico? Beh, come dicevo prima, ci sono diversi progetti di ricerca con la Regione, con l'ARPAV, con diverse realtà e con il parco e anche con i pescatori. Che mirano principalmente a mappare la situazione, quindi di nuovo le osservazione, mappe del Delta. mappe, esatto, per vedere dove è distribuita la specie, se ci sono individui adulti o giovani, come si spostano. Questa è la prima fase, quindi per il momento siamo impegnati in questo.
Dopodiché cominceremo a sviluppare delle proposte che possano andare incontro ai pescatori e risolvere almeno in parte il problema. Tante volte si parla di mitigazione, quindi se non è possibile eradicare il problema, si cercano delle strategie che vanno ad aiutare a modificare eventualmente le tecniche di pesca oppure l'utilizzo dei prodotti della pesca. Ecco, da questo punto di vista ci stiamo impegnando con altri progetti collaterali. È una grande rete anche per il riutilizzo dei prodotti della pesca che in prima battuta vengono considerati come scarti, affinché non siano più scarti ma vengano utilizzati in un'economia circolare, in altre filiere. Allora l'università cerca di proporre delle soluzioni. Un ambiente che cambia e l'uomo che vive in questo ambiente deve adattarsi a questo ambiente, e quanto incide l'uomo in questi cambiamenti? Ma guardi, se partiamo da come è fatto fisicamente il delta del Po, è mediamente 1,5 metri sotto il livello del mare. Quindi l'uomo, essendo presente nel delta del Po, è una riserva MAB UNESCO da 10 anni, e proprio nel 2025 dovremmo rinnovare quello che è la nostra carta d'identità sotto il punto di vista di riconoscimento internazionale. Ma detto questo, l'uomo lì si è adattato e ha sempre trovato delle soluzioni. Io sono orgoglioso delle nostre genti, sono cittadino del delta del Po, voglio vivere la mia vita lì perché lì ci sono nato e lì sono cresciuto e lì ho visto il bene e il male di quello che è quel territorio lì. Questo, ecco, quello che ha accennato adesso la professoressa, è un male che lo stiamo vivendo, ma conoscendo le nostre genti che hanno capacità di inventiva e di riadattamento. Noi abbiamo un DNA sotto il punto di vista di adattamento alla modificare quello che è l'assetto e il percorso per... Un DNA che si rigenera. Assolutamente sì, assolutamente. Ma questo è l'italiano in genere, no? Sì, però infatti. Noi veneti, noi lo siamo, io credo che lo siamo in ennesima potenza, ma non per dire che i veneti, ma le nostre genti sono così, si reinventano velocemente. Questo non significa che è una sconfitta la presenza del granchio blu, anzi deve essere una sfida, perché, cosa che non è mai successo, la presenza ha senz'altro messo sul tavolo un'impostazione di... le vongole che se li trova azzerate, esatto, sono delle tipicità che scondiscano di scomparire. Esatto. A proposito di biodiversità, no? Come si tutelano? Assolutamente, è un modo questo qua per mettersi alla prova di nuovo, per camminare sulle linee guida che la professoressa stava dicendo prima, ma soprattutto di reinventare il modulo pesca, che magari per tanti anni ha creato e dato delle possibilità a tante nostre famiglie. L'ente parco non deve sottovalutare questa cosa. Io devo ringraziare la Regione Veneto in primis, ma anche l'Università per gli studi che si stanno mettendo in atto e per le misure compensative che la Regione Veneto ha pensato per queste famiglie, perché dall'oggi al domani, io ho detto bene adesso, un DNA veloce, sì, se ti azzerano gli bravissima, introiti. però dall'oggi al domani non si può reinventare tutto e rimodellare o rimodulare quello che è l'attività in essere di una famiglia. Servono delle start-up? Assolutamente sì. Certo che oggi è una grande sfida e noi dobbiamo essere al fianco delle nostre famiglie. Attraverso l'osservazione, no? Sì. Visto che appunto lei poi fa parte di questo Dipartimento di Biomedicina e anche alimentare, attraverso l'osservazione dell'ambiente, che cosa si può in prospettiva trarre anche sotto il profilo della salute e del benessere, no? Degli uomini, degli animali, delle piante? Assolutamente. Dunque, il Delta del Po è un territorio particolare, proprio per l'enorme biodiversità. Quindi, quando osserviamo i movimenti di una specie, possiamo vedere a quante altre specie questa è collegata e come si influisca su una e poi si abbia un'influenza su tutto l'ambiente circostante. Quindi parlo di territorio, parlo di altre specie animali e parlo dell'uomo. Ognuna ha un ruolo e ognuna può determinare un impatto. Ecco che per esempio per il granchio blu è un predatore, ma a sua volta
lui è predato ed è predato dalla tartaruga, la caretta, la catena che è oggetto di studio, come abbiamo nominato prima, e quindi basta a volte osservare questo e fare delle piccole azioni, perché una piccola azione può avere un grande impatto, ed è questo che noi vogliamo cercare di condividere, in modo che non ci siano azioni sbagliate che creano poi grandi impatti che sono poi irrecuperabili. E come diceva prima, è sicuramente un territorio semi-artificiale, perché molto è stato creato dall'uomo, però poi è un territorio naturale che ospita tante specie e tutte le leggi della natura, che sono molto potenti. Il 12 aprile, no? Tipo questa apertura, diciamo, questa possibilità di indagare al pubblico i risultati di questa mappatura, anche per creare una consapevolezza, cioè quanto è importante, al di là di passare una giornata in un ambiente unico, certo, però quanto è importante far acquisire una conoscenza attraverso i risultati delle vostre ricerche e del vostro lavoro. L'università in questi ultimi anni si sta impegnando a creare quelli che vengono chiamati in inglese change agent, quindi le persone che creano il cambiamento. E questo lo si può fare a tutti i livelli. Noi lo facciamo molto con le scuole, andando a insegnare ai bambini e ai ragazzi, anche agli insegnanti, quindi fornendo le informazioni necessarie per creare questa consapevolezza. Lo facciamo anche, per esempio, nel 12 con i cittadini, accompagnandoli insieme alle guide naturalistiche. Ci saranno dei ricercatori che forniranno delle pillole di scienza per far sapere che tutto ciò, la maggior parte delle cose che nella giornata noi viviamo, facciamo esperienza, consumiamo, comunque spesso sono frutto del lavoro di un ricercatore e frutto quindi della ricerca. Abbiamo la missione della didattica, della ricerca, ma anche della valorizzazione della ricerca, quindi sarà un dialogo con parole semplici, non fra specialisti, e ci tengo a dire che noi questo dialogo, per arrivare a questo punto, l'abbiamo creato prima con gli attori del luogo, con le persone che vengono lì, che vivono lì. Quindi attraverso un metodo induttivo si parte dall'elemento e poi si arriva alla... Il primo è l'ascolto, il secondo è il dialogo. Non voglio essere banale, ma sono le cose importanti. Abbiamo creato insieme, abbiamo co-creato, e quindi in realtà sono più di 2 anni, quasi 3, che lavoriamo per ottenere questi risultati. A proposito di ricerca, l'Università proprio di Padova, se non sbaglio i ricercatori dell'Università di Padova si sono espressi nella querelle, no? Delle trivellazioni in Adriatico, del fenomeno della subsidenza. Non dovrebbero esserci, no? Il pericolo dovrebbe essere stato allontanato. Su questo fronte che cosa possiamo dire? Perché indubbiamente fonti di approvvigionamento energetico l'Italia ne ha bisogno. Ma guardi, la guerra in Ucraina ha creato una destabilizzazione sotto il punto di vista di autonomia energetica a livello europeo, soprattutto perché io dico sempre questa frase: abbiamo dormito un pochino, tutti gli Stati membri, nell'innovazione, i paesi del nord Europa un po' meno, però gli Stati mediterranei, l'Italia in primis, ha un po', non dico dormito proprio nel senso passivo, però si è un po' tranquillizzata. Che adesso ci sono i dazi che mi sembra che adesso siano dato una svegliata, una sberla. Io ricordo quel periodo lì che il Putin di turno poteva chiudere il rubinetto e mettere tutti in allarme, al che i nostri governi, a prescindere dai colori, cosa hanno detto? Dobbiamo rincorrere l'autonomia energetica. Cosa facciamo? Apriamo e molliamo tutte le possibilità che abbiamo sul territorio nazionale per avere del gas metano, per produrre energia e quant'altro. Lì è successo questo, è successo che hanno dato il là
alle trivellazioni in Alto Adriatico davanti al delta del Po, e come abbiamo accennato dove prima, c'è anche il rigassificatore, che dove poi c'è già un rigassificatore, è un deposito dove arrivano, non è esatto, che esatto. c'è la trivellazione in corso, Esatto, c'è una esatto. sorta di magazzino, esatto, che viene riempito dalle navi gasiere. bravissima. E le trivellazioni le abbiamo vissuto dagli anni 60 in poi, quindi abbiamo una, chiamiamola letteratura comprovata, una letteratura storica anche, perché non è che ce le inventiamo le paure, e ha fatto sì che in certi punti nel delta del Po il terreno è 4 metri sotto il livello medio del mare. Non sono pochi 4 metri. Non sono pochi. Il lavoro dell'uomo nel delta del Po è continuo, con i consorzi di bonifica, con il genio civile, per tenere sempre già oggi in piedi. Gli argini del Po sono stati rimodulati 3 volte negli ultimi 60 anni. Per dire cosa? Per dire che l'attenzione per la salvaguardia delle genti di quel territorio lì, del lavoro della pesca, del lavoro dell'agricoltura, è massima, e senza il lavoro dell'uomo il delta del Po, come ha detto la professoressa prima, non esisterebbe così come è oggi. Quindi c'è una massima attenzione su questo, e sapere che domani mattina qualcuno vuole riaprire le concessioni in Alto Adriatico a 6 miglia davanti, proprio a 1 chilometro dopo il vincolo dei SIC marini, perché questo era successo, e è abbastanza deleterio, e questo ha fatto sì che i comuni insieme alla provincia mettessero a terra un ricorso su quel fronte lì della Po Valley, che è australiana ma ha una sede anche a Roma, e che in prima istanza noi abbiamo portato a casa il risultato. Certo è che non dobbiamo essere fermi, perché se queste multinazionali non si fermano perché prendono lo spauracchio da un delta del Po che è piccolissimo rispetto al potere che hanno loro, però noi dobbiamo comunque salvaguardare il nostro territorio. Oggi io credo che anche chi ci governa abbia capito che verso quella è la strada per andare. Le rinnovabili sono e saranno una strada importante. Senz'altro oggi, parlavamo prima dell'oggi e il domani, no? Ecco, questa è un'altra di quelle fasi, un'altra di quelle pagine che dobbiamo leggere attentamente, perché non possiamo inventarci i salvatori della patria attraverso un fotovoltaico o un eolico oggi. Sappiamo tutti, non dobbiamo nasconderci dietro il dito, che abbiamo non approvato l'inizio della filiera del nucleare quando c'è stato fatto il referendum. Oggi possiamo dire che abbiamo pagato le conseguenze, perché la nostra bolletta costa il 160%. Però magari ci siamo salvaguardati da un punto di vista, abbiamo lasciato il tempo, no? Che magari la tecnologia possa essere un pochettino più adeguata degli anni 70, non è questo di oggi. No, assolutamente. Però ecco, io sono di mentalità, sono aperto anche che dobbiamo valutare e battere nuove strade. Perché se ci trinceriamo dentro a quello che noi sappiamo, e la nostra testa non è l'enciclopedia totale, la nostra testa è una parte per quanta esperienza abbiamo fatto, ma dobbiamo essere pronti anche a capire che se vogliamo andare verso l'autonomia, che è difficile che dall'oggi al domani, abbiamo detto prima, lo Stato Italia diventi autonomo sotto il punto di vista energetico, dobbiamo iniziare a percorrere però delle strade, perché altrimenti, come ho detto prima, ci siamo seduti su una tranquillità che era finta, che dall'oggi al domani poteva cambiare. Sotto il profilo puramente scientifico dell'impatto della biodiversità esistente nel Parco del Delta, un fenomeno come quello della subsidenza che cosa potrebbe determinare nelle specie presenti? Certo, c'è un cambiamento del territorio, un cambiamento geologico marino, e non solo marino, perché poi abbiamo tutto l'entroterra che ne risente, e quindi può cambiare dal punto di vista dell'equilibrio delle acque, del cuneo salineo, della salinità appunto della laguna, dei fiumi, le piene, eccetera eccetera. Sono già cambiamenti naturali in corso. Però quando, come dicevo prima, c'è un'azione che ha un grande impatto, noi non riusciamo ad adattarci, e le specie animali non riescono ad adattarsi, e l'uomo non riesce più a favorire le sue attività di sussistenza, e può esserci anche un rischio per la salute ambientale, animale e umana.
Per far aderire queste persone il 12 aprile che partecipano a vedere i vostri risultati, in sovraimpressione abbiamo messo il sito, se vogliamo ricordare come ci si fa a iscrivere. Sì, abbiamo una pagina sulla redazione dell'Università di Padova, il Bo Live, cercando le parole ecosistema Delta o Delta del Po si trova una pagina che informa tutto il programma e anche un link per le iscrizioni. Se dovessi chiedere, siamo in chiusura, a ciascuno di voi due definire con pochissime parole il Delta del Po. Una culla è un teatro, un museo naturale a cielo aperto che tutti meritano di vedere, di visitare, ma soprattutto di fare un'esperienza di vita. Per lei? Per me è un luogo del cuore, davvero. Lo è stato da bambina quando sono andata, mi ha portato alla scuola, me lo ricordo ancora e per questo penso che sia importante, e lo è stata quando sono andata da turista, accolta benissimo dalle persone che hanno un entusiasmo veramente particolare, e anche come ricercatore è un posto dove immergermi. Io vi ringrazio Silvia Ferro, ricercatore del Dipartimento di Biomedicina Comparata e Alimentazione dell'Università di Padova, ringrazio Moreno Gasparini, presidente del Parco Naturale Regionale Veneto del Delta del Po. Grazie.